Trattala come tale, non abusarne. Ciao, benvenuto, benvenuta. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la videolettura interattiva numero 197. Quali energie, quali eventi principali per il mese di febbraio 2023? Con questa videolettura ripartono le videoletture mensili del canale YouTube della Lucerna di Cronos. Perché ripartire da febbraio? Febbraio è un mese importante, cade l'Imbolc, la festa del disgelo, ma cade anche il Carnevale, un momento bellissimo, anticamente un momento di sovvertimento sociale, di pieno divertimento, di anarchia, ma soprattutto cade la festa di San Valentino. Questo fa di febbraio un mese precursore dell'amore che poi appunto esploderà con la primavera nel mese successivo. È vero che la festa di San Valentino negli ultimi anni è contestata da molti, si dice non c'è bisogno di una festa a comando per far capire alle persone a cui siamo legati che vogliamo il loro bene. Sì, è vero, sono d'accordo, però è anche vero che magari forse una tiratina d'orecchi in questo nostro mondo sempre di fretta, sempre a corsa, un momento nel quale si dice guarda, ricordati che ci sono anche delle persone a cui vuoi bene e ricordati comunque di portare sempre amore ed equilibrio alle persone che incontri. Secondo me, dai, male non ci sta. Le scelte le puoi già vedere al mio fianco. Prima di passare alla prima variante ti ricordo che stiamo scaldando i motori per il laboratorio di tarocchi della Lucerna di Cronos, un'esperienza creativa che ti insegnerà i rudimenti della divinazione, ma ti farà anche dialogare intuitivamente col mazzo. Quindi che cosa aspetti? Se sei interessato, interessata, puoi contattarmi al numero WhatsApp 388 57 76 772. Bene, la presentazione finisce qua, possiamo passare alle nostre tre varianti. Ovviamente prima sigla! Variante del diaspro fasciato. Vediamo qual è l'energia dominante del mese di febbraio per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato. Qual è l'energia del mese di febbraio per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato? Il diavolo. Beh, non devi pensare male, il diavolo ha risvolti, fra virgolette negativi, risvolti, fra virgolette positivi. Può essere un'energia che ci parla di una passione molto forte, ma può essere anche un'energia che parla del ritrovare qualcuno o del non sapersi staccare da qualcuno. Tuttavia il diavolo è anche una carta di strategia machiavellica, soprattutto mirata ad incrementare quelli che sono i propri benefici economici o comunque materiali. Quindi è una carta che parla di un mese nel quale forse le preoccupazioni, ma anche lo sprone a migliorarsi di natura materiale è sicuramente al primo posto. È vero, purtroppo la carta del diavolo può rappresentare anche un inganno che viene alla luce o un inganno del quale ci si sente magari prigionieri, un po' come magari si vedesse un destino beffardo che magari ci ha giocato un brutto tiro, oppure magari una persona che non è completamente sincero o sincera con noi. Qua potrebbe uscire alla luce un qualcosa, potrebbe qualcuno manifestare la sua vera faccia. Un diavolo comunque è una carta di passione, estremizzata in bene diventa una passione che comunque porta a un gran coinvolgimento, non solo emotivo, ma anche coinvolgimento nelle cose che si fanno. Quindi una persona magari che dà tutto se stesso, tutto se stessa per un lavoro, per un qualsiasi tipo di meta che vuol raggiungere,
nel male diventa la passione che magari non fa distaccare da una situazione, fa provare rancore, magari fa provare rimorso o magari, come dicevo prima, fa provare senso di inganno. Prima di pensare a questa lettura come una lettura negativa, cosa che può succedere, ma comunque c'è sempre una qualche tipo di messaggio da prendere, andiamo a vedere che cosa ci dicono i tarocchi dorati di Botticelli. Vediamo un pochino dunque, per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato, come sarà il mese di febbraio. Che poi, parlando del mese dell'amore, una carta come il diavolo, mi parla anche di attrazione, attrazione irrazionale, sessualità, insomma. Non è malissimo, dai. Per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato, che cosa porta il mese di febbraio 2023? Il 4 di coppe, come ti ho detto, si può parlare anche di passione intesa proprio come il coinvolgimento emotivo verso una persona oppure anche verso una situazione. Il 4 di coppe non è una carta di movimento, anzi è una carta di stasi, di fermezza, però rappresenta sempre e comunque una certa inclinazione al lusso, alla lussuria, quindi qui probabilmente il mese di febbraio ti vede impegnato o impegnata in prima linea per conquistare quello che senti tu o quello che vuoi, sia come posizione sia come persona. L'asso di bastoni, il 5 di spade, il 7 di bastoni, il 10 di denari. Non è proprio un mese facile effettivamente, un mese dove devi un po' combattere, diciamo. Vediamo un po' le carte di chiarimento subito, così almeno cerchiamo di capire come mai c'è questa sensazione un po' di stato di allerta, usiamo questo termine. Perché esce la carta dell'asso di bastoni? Il carro. Qui ci sono notizie in arrivo, notizie o persone in arrivo che probabilmente ti creano, soprattutto nella prima parte, queste tecnicamente sarebbero 4 carte per le 4 settimane, però poi sta C elastico o elastica, nel senso magari qui siamo fine gennaio e inizio della seconda settimana, più o meno il periodo è quello. Prendi sempre, anche perché di solito io dico che sintetizzare delle sentenze così importanti e così profonde come quelle degli arcani in un lasso temporale è sempre, perlomeno in un lasso temporale breve, è sempre poco consigliato. Comunque ecco, la prima settimana o i primi giorni qua vedo delle notizie che potrebbero non piacerti, soprattutto per quanto riguarda sempre la materialità, quindi si parla di lavoro, si parla di vita materiale, si parla di cause legali, si parla di benefici economici, si parla di permessi, anche se stai aspettando magari permessi per fare dei lavori o qua potrebbero arrivare delle notizie che non ti piacciono. Il sole. Sì, probabilmente ci sono delle spese improvvise o magari dei ritardi nella concretizzazione di un qualcosa che comunque, ecco, queste notizie portano e non ti lasciano proprio, diciamo, insomma, ecco, la prima parte del mese non la vedo molto. Mi dispiace darti queste notizie, anche se comunque vedo che hai uno spirito combattivo. Qua potrebbe essere comunque un qualcuno che sta aspettando anche una risoluzione di un conflitto, di una causa o magari anche di un'avvertenza lavorativa, o un qualcuno che magari
ha da incontrarsi con una persona per un qualche tipo di accordo, per un qualche tipo di lavoro, però vedo che qui vedi c'è un 5 di spade su un sole, è un po' come se si guardasse a questo episodio della prima parte del mese un po' con delusione, ecco, mi spiace. Vediamo un pochino, perché esce la carta del 7 di bastoni. L'innamorato è una scelta, un bivio o magari anche quello che può essere una richiesta di aiuto o un'offerta di aiuto. Qua potresti, in seguito a queste comunicazioni, dover avviare un diverso tipo di strategia nei confronti di quella che era poi la tua meta, quindi magari, che ne so, la classica persona che vuole arrivare a un determinato obiettivo, pongo il discorso per esempio della causa legale o dei permessi per costruire o per restaurare. Ecco, qua forse c'è proprio un accordo, un passo indietro alla luce di una notizia che vedo arrivarti nei primi giorni o comunque nei primi 10 giorni del mese, che non è proprio il top, non è proprio, ti lascia un pochino. Potrebbe anche essere, se la buttiamo sull'amore, del resto febbraio, l'ho detto prima, faccio l'interattivo proprio perché è un mese importante per l'amore, per la presenza della festa di San Valentino. Potrebbe anche essere un qualcuno che magari rifiuta una tua offerta, quindi qua potrebbe essere un qualcuno con cui magari c'è da cambiare strategia, in particolare se si tratta di una situazione triangolare e un carro su asso di bastoni potrebbe rappresentarmela. Qua c'è un attimino forse il voler fare un passo indietro, perché c'è la carta del 10 di denari, il 3 di bastoni. Allora, ti confermo che qua il mese di febbraio, purtroppo per te che hai scelto la variante del diaspro fasciato, non è proprio il massimo. Tuttavia si chiude con un 3 di bastoni e un 10 di denari, che non sono carte brutte, sono carte belle. Sia il 3 di bastoni che il 10 di denari comunque vanno a parlare di quella che è poi la capacità di lavorare su se stessi e di lavorare anche in armonia con gli altri per poter poi costruire una propria dimensione. Il 10 di denari in particolare è una carta corale, di solito la carta della famiglia, della coppia, del gruppo di amici, dei colleghi di lavoro, insomma delle persone che comunque fanno parte della nostra quotidianità, e ci invita un po' a fare tesoro di un'esperienza che forse magari nel mese di febbraio un taglio o una retromarcia appunto su un qualcosa che volevamo, un po' anche con questo 7 di bastoni che mi rappresenta una scelta anomala che forse non avremmo fatto, una scelta scomoda di fronte ad un innamorato che è proprio carta di bivio. Quindi in sostanza qua, se la mettiamo sul lavoro, io ce lo vedo molto, o su quella che è la burocrazia, ti ripeto, permessi, cause legali, vertenze eccetera eccetera, c'è proprio un passo indietro, con un po' quella magari che è anche alla fine una lezione da imparare che verte un po' sul menefreghismo. Alla fine è andata così, ok, posso comunque ripartire da delle basi che ho. Se la mettiamo sull'amore potrei vedere una rottura, un allontanamento di qualcuno che magari fa parte di una situazione triangolare, o perché sei in coppia tu che guardi o perché è in coppia lui o lei, con cui c'è appunto una scelta scomoda, un allontanamento che però poi con questo 3 di bastoni e questo 10 di denari in realtà poi si fatica ad elaborare. Quindi secondo me qua poi c'è anche il secondo step probabilmente nei mesi successivi, perché poi alla fine il 3 di bastoni è la carta di chi nonostante le avversità sa tenersi in piedi, è una carta di lavoro sia su di sé che attorno a sé. Quindi comunque qua secondo me ti stanno dicendo sì, febbraio potrebbe essere il mese nel quale sarai invitato o invitata a prendere una decisione su un qualcosa che magari è anche fermo da tempo e che potrebbe appunto portarti a quella che è una scelta che forse non avresti mai fatto, o magari
una scelta che non vuoi fare ma che fai un po' per quieto vivere, salvo poi renderti conto che forse ti sei tolta un peso, Quindi potrebbe essere così. Andiamo a vedere l'Ancient Feminine Wisdom, che cosa vuol dirci per il mese di febbraio 2023 per te che hai scelto la variante del diaspro arcobaleno. Qui forse c'è anche con un 3 di denari il voler lavorare molto, 3 di bastoni scusami, su un 10 di denari, il voler lavorare molto sulle proprie radici, un po' come se questa scelta scomoda che si va a fare ci mettesse poi a confronto con ciò che siamo nel profondo e magari ci portasse un po' a riesaminare le motivazioni principali di un qualche tipo di nostro comportamento o del comportamento di un'altra persona, perché un asso di bastoni di solito mi rappresenta notizie in arrivo oppure magari la presenza di un'altra persona in quelli che sono poi gli eventi della nostra vita. Ecco perché prima ti parlavo anche di triangolo, perché qui c'è un'altra persona e poi sotto c'è un carro che di solito, qualora si parli di amore, soprattutto associato a carte come l'asso di bastoni, è una carta di appunto dell'amante. Potrebbe, ti do anche questa opzione qua, potrebbe anche riferirsi ad una conoscenza recente o nuova con la quale si va a portare in luce un conflitto e che magari poi per noi diventa poi un qualcuno da rilasciare nella memoria, e quindi magari una volta che abbiamo rilasciato questo conflitto qua, nonostante le buone speranze, cominciamo a capire perché attiriamo un certo genere di energie e quindi anche di persone. Quindi è un mese che sì, da una parte ti dà questo senso profondo di inganno, ma dall'altra in realtà ti fa diventare un buon stratega, una buona stratega di te stesso. Poi lasciare andare, guarda. Se vuoi l'abbondanza, lascia andare. Poi ti ripeto, io non sono una delle persone che addolcisce le pillole, Cassandra, intuizione. Però qua mi stanno proprio dicendo, secondo me, che c'è un qualcosa da lasciare andare, soprattutto un qualcosa che potrebbe esserci comunicato e che poi alla fine va a prendere la sua via, che noi lo si voglia o meno, ma anche a darci un grande insegnamento per diventare poi veramente noi alla guida dell'auriga del carro. Cassandra è una carta di intuizione, di recettività ai segni e ai messaggi, quindi fai attenzione a queste comunicazioni, magari se si tratta di una persona nuova o magari se si tratta di una persona che è presente da un po' nella tua vita ma che ha cambiato un po' l'atteggiamento caratteriale, o se hai appunto un qualche tipo di traguardo a livello burocratico. Ecco, fai attenzione ai messaggi, alle comunicazioni e soprattutto anche a quello che può essere il linguaggio del simbolo. Questa va un po' spiegata, soprattutto in amore, quando si hanno certi comportamenti che magari sono anomali, che magari non ci convincono. Ecco, cerca di non lasciare perdere per poi non trovarti con questo diavolo che improvvisamente ti si manifesta. Cerca di mettere in chiaro, anche perché Cassandra, come ti dice il 10 di denari, poi è l'integrazione con l'ambiente circostante. Diversamente molto bella è Demetra, te l'ho già detto, carta che parla della rottura di un legame, può essere, ti ripeto, un legame a 3, un legame che hai appena avviato, un legame che non sai scordare o che non vuoi rilasciare, oppure di un legame con un certo obiettivo che ti sei posta, una scelta scomoda, come dicevo prima. Ma questo poi va a creare una indipendenza, quindi va a darti la libertà, fondamentalmente va a trasformarti appunto nell'abile artigiano. Tu sai che è molto bella questa cosa, quando gli alchimisti si definivano operai. Operaio è una parola bellissima perché è colui che compie l'opera, quindi ha in sé anche delle radici nobili. Opera intesa ovviamente come opera alchemica, però opera intesa anche come opera di creazione o di lavoro di un qualcosa con le proprie mani. Ecco, qua tu torni ad essere un po' l'operaio che compie
o l'operaia che compie la grande opera su di sé. Demetra può rappresentare anche la fase matura di una relazione con ovviamente l'ambiente, le persone attorno a noi, quindi una profonda introspezione. Ma rappresenta anche la rottura di una relazione che si rende necessaria per permettere l'avvio di un nuovo corso della vita. Quindi, ti ripeto, febbraio potrebbe essere un mese dove una rivelazione, una notizia, una comunicazione ti porta a fare un passo indietro, ti porta a rompere un qualche tipo di dipendenza, che poi sia di amore, che poi sia su qualsiasi altro, comunque un qualcosa in cui però nonostante tutto ti dà anche la libertà, ti dà anche l'indipendenza, ti dà anche molta più serenità per ritrovare quello che poi è il tuo ambiente. Io ti ringrazio per aver seguito questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante del diaspro rosso. Allora, vediamo per te che hai scelto la variante del diaspro rosso. Come sarà il mese di febbraio, il mese degli innamorati, talmente importante da riprendere gli interattivi mensili. Ora non li farò tutti i mesi, poi bisogna vedere se piacciono, magari anche sì. Vediamo un pochino per te che hai scelto la variante del diaspro rosso. Che cosa porta? Quale sarà l'energia generale del mese di febbraio 2023 per te che hai scelto la variante del diaspro rosso? L'energia generale del mese di febbraio 2023. La giustizia. Beh, è una bellissima carta, eh? La giustizia è una carta che parla di riequilibrio, ma è anche una carta che parla di giustizia, quindi questo riequilibrio può esprimersi sia a livello di giustizia terrena, quella dell'uomo, quella dei tribunali, sia a livello di armonizzazione tua con quella che è poi la tua quotidianità, con le persone che hai vicino a te. Questo può portare ad una grande centratura su se stessi che poi ci permette di attirare le belle situazioni. In questo caso la giustizia è una carta di nuove esperienze di lavoro, che non vuol dire nuovo lavoro. Se hai un lavoro può rappresentare un modo di vivere l'ambiente lavorativo, di vivere le tue mansioni lavorative in maniera ancora più motivante, ma anche una gratificazione, può rappresentare anche l'adeguato nutrimento per il corpo e per lo spirito, e anche quello che è comunque il fare attenzione al proprio equilibrio interiore. Come carta di equilibrio va a parlare anche dell'importanza del sentimento. Non sarà per tutti, ma probabilmente delle conoscenze importanti in questo mese di febbraio possono arrivare per magari solleticare la nostra fantasia. Poi magari c'è da vedere come evolvono, però comunque la giustizia è una carta molto positiva, sia per il rapporto con se stesso, se stessa, sia per il rapporto con gli altri. La carta della giustizia rappresenta anche quello che può essere un contratto lavorativo. Anche in questo caso può essere un contratto che porta stabilità o equilibrio per un periodo, così come può essere un contratto che magari diventa fisso, può essere anche la concretizzazione di un contratto. È una carta karmica, è la legge, l'ordine, l'equilibrio, ma anche il senso di ricompensa. Può rappresentare tuttavia anche, e non necessariamente in posizione avversa o negativa, quello che è un giudizio in sospeso, ovvero un qualcosa per cui ci si prende tempo. È la fiamma della conoscenza, quindi
La conoscenza è sempre figlia del porsi domande, dell'avere dubbi, del voler investigare, quindi magari qua ci sta dicendo anche che stai osservando, stai cercando con obiettività di guardare a una certa situazione o al mondo attorno a te. È sicuramente una carta che ci va a parlare del fatto che hai delle buone fondamenta e in questo senso può rappresentare anche il gettare le basi per un qualcosa che poi nel tempo può risultare molto costruttivo. È una carta di autorità e quindi ha la possibilità di autorizzare o proibire un passo. È comunque sempre una carta di chiarezza, è il desiderio di perfezione, alla fine la conoscenza intuitiva. Tutte queste sensazioni, tutte queste cose, tutto questo ventaglio di concetti è sicuramente quello che non sarà per tutti, per alcuni saranno alcuni, per altri saranno altri, caratterizzerà il tuo mese di febbraio. È una carta molto bella, molto positiva. Ora non ti dico che per questo mese dovrai prendere decisioni e dovrai attendere decisioni e dovrai nutrirti bene, magari semplicemente sarà un senso comunque di appagamento, di ricompensa o magari anche l'attesa di un giudizio, che non deve essere per forza un giudizio da tribunale, può anche essere magari la valutazione di un qualcuno a cui ci siamo proposti per una conoscenza più profonda. Però è sempre un periodo che ti vedo vivere con serenità, con dolcezza, con diciamo anche la consapevolezza che comunque la tua storia non è conclusa, può andare avanti, può crescere, può evolvere, può migliorarsi e può aiutarti a migliorarti. Vediamo un pochino col tarocco dorato di Botticelli. Per te che hai scelto la variante del diaspro rosso, come sarà il mese di febbraio 2023 ovviamente. Il mese dell'amore. No. Ok. A taglio mazzo l'appeso. Credo che qui si cominci a focalizzare un pochino di più l'argomento su quella che è l'attesa di una decisione o magari la sensazione di attesa di una decisione, la sensazione di attesa un po' come se si volesse che una certa situazione si ribaltasse e qui si attendesse un pochino il momento nel quale si ribalta. L'appeso tuttavia non è solo questo. Se sei in coppia è una carta ottima, se stai avviando una relazione è una carta ottima, se hai conosciuto una persona che magari è entrato o è entrata nel tuo interesse è una carta ottima, è una carta di durevolezza delle relazioni in quanto l'appeso è comunque statico, è una carta di semina, è una carta di tutto ciò che si affronta con la consapevolezza che forse magari neanche sarà facile, perché l'appeso rappresenta sempre un qualcosa che comunque ci impegna a fondo, nel bene come nel male, però è qualcosa di bello, dai, alla fine, di costruttivo. Il re di coppe. Sì, qua l'amore fa capolino. Il 10 di spade. Sai che mi viene da dire che qua potresti essere in attesa di un ritorno. Il 7 di denari. O magari tu voler tornare da qualcuno. Sì. Se non ti trovi nella variante cercherò di darti altre chiavi di lettura, ma principalmente io credo che qua ci sia l'attesa di un ritorno o magari c'è l'attesa della decisione di un qualcuno, magari anche in una situazione di coppia già canonizzata, il classico triangolo, un po' quelle relazioni dove si dice guarda prima o poi saremo una coppia, però il poi è sempre più lontano, il prima non sembra voler arrivare. Forse qui c'è veramente l'attesa di una decisione. Però queste carte di denari in fondo, oltre a parlarmi del fatto che magari la cosa potrebbe costarti forse in termini di aspettative un po' di fatica,
mi potrebbero anche far vertere un po' quella che è tutta la lettura sul discorso della materialità e del lavoro. Qua potrebbe esserci l'attesa di una comunicazione lavorativa o di un lavoro per cui siamo stati chiamati che tarda ad arrivare. La ruota. Sì, però passa dalla decisione di un qualcuno. Vedi, il Re di Coppe non è sempre una carta che fa riferimento al sentimento, per carità può farlo, ma il Re di Coppe di solito è un mentore, una guida, un amico, un giudice, una persona che ha facoltà di decidere, insomma, una persona che può sbloccare una situazione, sì. Può essere anche un amico, un'amica. Di più quando escono le carte Re e Regina sono proprio identificabili come uomo o donna, però dato che è un interattivo andiamoci un po' più larghi. Vediamo un pochino la carta di chiarimento per il 10 di spade, che tra l'altro è una carta che mi dice che in questo mese questa decisione verrà presa, o comunque in questo mese un passo si fa. Il 10 di denari, 2-10, quindi siamo vicini alla fine di un ciclo. Soprattutto ribadisco, se si tratta di un ciclo legato ad un triangolo amoroso, qui potrebbe esserci una decisione inerente a quello che è poi questo triangolo amoroso che sì, diciamo potrebbe andarti bene per quanto riguarda magari la materialità, un po' meno per la connessione, un po' come se una persona dicesse vabbè continuiamo a frequentarci, però io non mi sento ancora di fare un passo così importante. Se è un ritorno, e ci sta che sia un ritorno perché è la prima cosa che mi è venuta da dire, qua i contatti si riprendono, però sempre un pochino freddamente, sai? Sì, perché 10 di spade è la fine di un conflitto. La papessa, sì, per me è un ritorno. Sì, per me è un ritorno perché papessa è carta di memoria, carta di viaggio nella memoria anche, oppure qua c'è proprio uno spostarsi a livello lavorativo o a livello anche di studio, prendi se il tuo lavoro è lo studio, a livello di studio, che non un po' si aspetta la decisione che viene rimandato, sì, come il rimandare di una decisione che poi nel caso di una pace, nel caso di un ritorno mi si concretizza in quello che è sì ok un ritorno, però un po' diciamo non proprio al top, non proprio al massimo, purtroppo sì. Ed è la decisione di un qualcuno, ma io non credo che sia una decisione inerente al tribunale qua. Il matto, sì, assolutamente. È un'attesa inerente, una decisione o lavorativa o un ritorno o una decisione in un triangolo che non si prende. Ed è un qualcosa per cui alla fine qua scegliamo un pochino forse di diventare un po' più freddi, un po' più meno sensibili, ecco, alle istanze della controparte. Anche se fosse un lavoro magari non dico che smetti di sperarci, però magari può essere un lavoro che nonostante ti avessi acceso molte speranze, poi qua tarda a concretizzarsi. L'unica per cui io qua la vedo buona, secondo me, è per gli investimenti e per le compravendite. Sì, qua la vedo buona per gli investimenti e per le compravendite perché 10 di spade, 10 di denari mi può significare appunto la chiusura di un periodo inerente, quella che è un po' la nostra vita quotidiana, e per estensione il 10 di denari è carta di eredità, lascito, consegna di poteri o comunque evoluzione anche sul posto lavorativo. 7 di denari, accordo di interesse, papessa
anche lì contratto, 4 di denari, investimento matto, somma di denari. Ecco, di buono c'è che in generale per il denaro lo vedo un mese molto buono. Però secondo me qua sono favoriti coloro che o hanno in vendita qualcosa o lavorano per conto proprio, o comunque chi sta cercando lavoro. Sì, perché il 7 di denari è anche un matrimonio di interesse, inteso come unione, accordo fra due persone che una volta traslato sul lavoro fa capire un po' che l'accordo è di interesse economico, con una papessa carta di contratto. Quindi laddove nella prima parte del mese c'è una decisione di un qualcuno che si attende, che poi si canonizza e ci porta appunto questo grande beneficio in termini di materialità, questo può essere interpretato come un'evoluzione in termini economici se la decisione riguarda il lavoro, comunque quella che è una vendita o la crescita finanziaria e materiale, oppure può diventare semplicemente vivere una relazione ma solo a livello materiale inizialmente con un qualcuno di già impegnato. Sì. In caso ci sia il ritorno, anche il ritorno non è una persona libera, perché la papessa è carta di segreto e questo accordo lo si fa in segreto. In caso invece di triangolo, qua comunque la vedo continuare, però sempre senza prendere poi una decisione chiara. Diciamo che è un mese che ti porta beneficio per la materialità, quindi sia per il denaro, sia per la vita con le persone, sia per la sessualità, ma un po' meno a livello animico. Un po' dove la chiusura con questo matto mi va a rappresentare anche forse il rilascio anche magari di quella che può essere un'empatia che poi è protagonista a fine mese, un po' come se alla fine si decidesse di proseguire una strada in maniera anche abbastanza pragmatica, privilegiando un po' l'aspetto pragmatico, sì. Belle notizie buone comunque che se stai aspettando soldi entrano, questo è sicuramente una buona notizia. Vediamo un pochino l'Ancient Feminine Wisdom che cosa vuol dirti per te che hai scelto la variante del diaspro rosso. Allora, rituali sociali. Come vedi, la carta di rituali sociali e trasformazione, Medusa. La carta di rituali sociali è proprio una carta che va a parlare del miglioramento della nostra posizione sociale, quindi proprio va a parlare di un qualcosa che influenza la nostra posizione in una società, quindi appunto il posto di lavoro, oppure magari anche quello che è il trattare una vendita, eccetera. Nel caso dell'amore va a parlare di quello che invece è un matrimonio, però poi c'è Medusa dopo, che è una carta di trasformazione. Ora, tecnicamente sì, qualcuno qua, non saranno tutti, potrà ricevere una proposta di concretizzazione di un rapporto, però non lo so, con una papessa qua e un matto ce la vedo meno, ecco. Io secondo me qui si fa riferimento comunque, con una carta come era accanto a Medusa, alla trasformazione di una relazione. E in questo caso, se hai una relazione, potrebbe essere febbraio un mese nel quale magari si sceglie di gestirla in maniera diversa. Potrebbe essere un mese in cui o ci si avvicina o si prendono le distanze, questo a seconda un po' di qual è il tipo di corso che stanno avendo le cose. Ecco, nel momento in cui si enfatizza un po',
secondo me è più prendere le distanze, però ecco, dove si sta magari più lontani a livello mentale e più vicini invece a livello materiale, quindi magari ci si concede di più la serata insieme sotto il profilo materiale, per non usare altri termini, e magari però invece poi siamo disconnessi a livello di sentimento. Secondo me qua è più così. La carta di Medusa ti dice di elaborare un po' le paure, di guardare appunto come fa questo appeso sotto un altro punto di vista, un equilibrio che forse fatichi un po' a trovare, ma che in realtà però puoi averlo. Ricorda che ogni volta che, ci dice la carta, non elaboriamo una nostra paura, diventiamo prigionieri di quella. La carta di Era invece è una carta molto positiva appunto per quello che è poi il, diciamo, porsi nei confronti di una società. Quindi vado a ribadirti che laddove forse a livello empatico qua sarà un mese, o di sentimento sarà un mese nel quale forse ci sentiremo un pochino magari scontenti, a livello invece materiale lo vedo un buon mese. Però potrebbe esserci anche, ti ripeto, con questa giustizia una buona conoscenza che però poi magari, esaurita un po' la fiamma iniziale, va un po' a caderci, va un po' a dire sì, ok, va bene, carino, carina, però non si muove, decisioni non ne prende. Quindi tuttavia resta la connessione, resta comunque l'attrazione fisica. Quindi voglio dirti, è un mese, ti ripeto, nel quale hai un po' questo divario molto forte fra quella che è il tuo profondo sentire, cerca di non cedere alle paure, cerca di non rimanere appeso, appesa, e invece quello che è poi questa profonda gratificazione, o comunque avvio alla gratificazione, che è sulla sfera materiale. Io ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante della apatite. Vediamo per te che hai scelto la variante dell'apatite. Quale sarà l'energia generale del mese di febbraio 2023? La forza. Beh, una bellissima carta. La forza è una carta innanzitutto di cura di se stessi. Porta un equilibrio ancora maggiore di quello che porta la giustizia, in quanto la forza riguarda proprio l'equilibrio che noi abbiamo e la saldezza delle nostre decisioni, la saldezza del nostro destino. È una carta di lavoro, di rapporti sociali, di amicizia, la carta dell'amicizia vigorosa, dell'essere comunque coinvolti a livello emotivo anche con le persone attorno a noi, quindi del vivere bene i rapporti sociali. Può essere la carta che rappresenta anche, in quanto carta della vivere in maniera molto forte, molto bella, molto sana i rapporti, la carta che parla anche della canonizzazione di una storia, oppure anche della nascita di una storia, quindi magari potrebbe essere anche una nuova conoscenza questa forza che arriva. È una carta che però presuppone che tutto questo sia messo in moto dalla presa di coscienza che l'equilibrio, per portarlo nella nostra vita, dobbiamo prima farlo dentro di noi. Ed è una carta che dell'equilibrio parla, la cura di se stessi, la cura del corpo, la cura dell'alimentazione, lo sport. Sono tutti concetti che sono assimilabili alla carta della forza. La carta della forza nel caso rappresenta una vittoria legale o comunque una vittoria contrattuale, riuscire ad ottenere quello che si chiedeva, la realizzazione attraverso la propria volontà in un qualsiasi
tipo di strada, quindi lavorativa, quindi affettiva, quindi è una carta importante, una carta che parla appunto del riuscire a portare equilibrio nella propria vita e anche e soprattutto all'interno di se stessi. Quindi direi che può essere anche una carta comunque di chi esercita con forza un proprio diritto. Vediamo per te che hai scelto la variante dell'apatite. Come sarà il mese di febbraio 2023? Come sarà il mese di febbraio 2023? Il 5 di coppe. 5 di coppe è una carta interessante perché laddove è una carta che parla anche, e la forza potrebbe confermarmelo, del vincolo mai dimenticato che si ha con qualcuno, quindi anche del ripresentarsi di un qualcuno, è una carta che presuppone anche un certo tipo di sguardo verso il passato che tuttavia, nonostante sia uno sguardo che non è privo di sentimentalismo, quindi il pentirsi, il rimpiangere, il dire ma poteva succedere, poteva andare, invita a livellare un po' tutto questo bagaglio che abbiamo nei confronti di un qualcosa che ormai è andato come è andato, anche se le persone si dovessero ripresentare o le situazioni si dovessero ripresentare, per aprirsi alle nuove possibilità. Quindi in realtà è una carta che diventa negativa o positiva a secondo di quelle che sono le nostre scelte e di quello che è il nostro sentire. Il mondo. Bella, bella, bella. Il re di spade. Il sole ci picchia. Bella questa variante, almeno per ora. La papessa. Allora, qui c'è una buona notizia, anzi ce n'è più di una. Qui abbiamo due carte come il mondo e il sole fra le migliori dell'intero mazzo dei 22 e anche dei 78, perché poi sono arcani molto belli che diciamo circondano un po', proteggono questo re di spade. Il mondo può essere una carta di chiusura ciclica, come ti dicevo prima, per allontanarsi da una persona che forse si riaffaccia nella nostra vita, ma è anche una carta di profonda socialità e in alcuni casi di incontro con l'anima gemella. Qui potrebbero accavallarsi un ritorno o la ripresa di contatti con una persona del passato, simboleggiata anche da questa papessa, ma anche l'affacciarsi di un nuovo sole, uomo o donna che tu sia. Il re di spade potrebbe essere proprio il dover scegliere fra due situazioni, lo scegliere come orientare il proprio destino. Il re di spade è tuttavia una carta importante perché parla non solo di rivendicare il proprio destino, ma anche una carta che porta equilibrio. È una mente razionale che riesce ad imporre il proprio volere, tant'è vero che la si associa a figure che hanno comunque il potere decisionale in mano, dall'imprenditore al giudice al militare, colui che o colei che ha comunque la capacità di riuscire ad essere arbitro e giudice del proprio destino. Dato che io non le sto leggendo per una persona esterna verso di te, ma per te, verso il tuo mese di febbraio, tu che stai guardando probabilmente sarai in questa energia, un po' come già la forza ci diceva. Molte nuove conoscenze se sei single e non sarà per tutti, ma l'avvio di un qualcosa di grande. Per qualcuno il ritorno di un ex, sicuramente importanti dalla terza settimana o comunque dalla metà del mese, guadagni con un sole e una papessa che sono carte anche legate al guadagno.
Il mondo può essere anche una rivelazione, quindi forse la persona o le persone che entrano nella tua vita già hanno sentore di te, già sono nella tua sfera energetica, già ti conoscono, già forse stanno capendo come potersi approcciare a te. O magari è il classico esempio dove ci si spia un po' con una persona ma non si ha il coraggio di farsi avanti. Mondo Torre, regina di denari, è un improvviso cambiamento della tua situazione materiale, intesa anche come rapporti sociali. Secondo me qua si parla più di amore con sto mondo, sta papessa e questo sole, però si può parlare anche di lavoro. Un'improvvisa illuminazione viene a cambiare completamente. Non devi vedere con sospetto l'associazione, infatti Re di Coppe, vedi solo Re di Coppe. Non devi guardare con sospetto l'associazione Mondo Torre, perché laddove il mondo è una carta, 7 di bastoni, laddove il mondo è una carta che ti parla di una chiusura ciclica, di un voltare pagina su un qualcosa, la torre è una carta di illuminazione, quindi qua sono possibili anche nuovi progetti lavorativi, soprattutto in riferimento a quella che può essere un'idea improvvisa, un progetto improvviso, un'illuminazione improvvisa sulla quale poi andiamo a mettere molte energie. Certo è che con una torre il mondo va a significare anche forse un po' di tendenza a quella che magari è la megalomania. Diciamo che qui, soprattutto nella solita stessa, avere un mondo, una papessa, parla probabilmente di un'attesa esaudita, quindi appunto ti ripeto, quello che può essere il riaffacciarsi di una persona, quello che può essere un improvviso colpo di fortuna che ti porta a migliorare la tua situazione lavorativa o a trovare un lavoro, o quello che può essere un incontro importante. Però il mondo con la torre ci dice sì, ok, è tutto bello, però vai piano, perché ancora non sai quello che ti si sta per spalancare. Certamente qui l'amore è preponderante, sole sul Re di Coppe, quindi qua c'è proprio una figura importante che potrebbe nel mese di gennaio, soprattutto se sei singolo, entrare nella tua vita. Però c'è anche un Re di Spade e una Regina di Denari, sono due approcci diversi e forse magari qua, nel caso si aprisse una relazione con una persona conosciuta, uno, potrebbe esserci un terzo o una terza incomoda che io vedo riaffacciarsi o magari c'è dall'altra parte. Due, è comunque un qualcuno che ti porta poi a cambiare un po' direzione sulla tua vita. Se stessimo parlando di lavoro, il 7 di bastoni è una buonissima carta associata alla papessa, mi parla comunque di quelle che possono essere nuove prospettive lavorative. Il 7 di bastoni per quanto riguarda il lavoro è una bellissima carta, ma anche la papessa, carta di contratto, carta di accumulo di esperienze, insomma sono due carte che assieme danno comunque valore a quello che facciamo. Il 7 di bastoni è comunque una carta di coraggio, di ostacoli superabili, di originalità, soddisfazione per il successo ottenuto grazie al proprio impegno e all'intelligenza. Ora, qua ti ripeto, va tutto bene, però ti stanno dicendo non fare il passo più lungo della gamba, ovvero magari se si tratta del ritorno di un qualcuno, non tenerla troppo sulle spine. Se devi mandarlo a quel paese, mandacelo subito. Se si tratta di una vittoria legale o di quello che può essere magari un accordo commerciale che va bene, ok, basta, chiuso, finito, basta, finito. Se si tratta magari di un lavoro che ti arriva, però non stare a sindacare su quanto vuoi, intanto prendilo, che poi comunque nel tempo viene premiato o premiata. O se si tratta di una figura nuova, non mettere subito 1000 paletti, cioè qua c'è un'improvvisa, proprio secondo me nei primi giorni del mese o comunque fra fine gennaio e il 10-12 febbraio, qua ci può essere proprio un improvviso cambiamento che ti esaudisce un'attesa, però ti dice anche ok, ora però con calma, keep calm, come dice il meme su Facebook. Quindi ti dico, qua c'è proprio un livellare un po' quello che poteva essere prima per te anche una ragnatela intricata un pochino, perché forse
qua alla fine è un po' questa forza che con violenza, con veemenza decide di imporsi su una situazione che deve comunque concludersi. Può essere anche la situazione tua di singolo, alla fine uno dice oh mi sono stufato, mi sono stufata, voglio qualcuno che mi completi. Ok, qua improvvisamente arriva e porta anche un ribaltamento della tua attuale situazione, qualunque essa sia, per dire se sei una persona a cui pesa la solitudine, se non hai lavoro, qua arriva quello che ti porta il ribaltamento, però hashtag ma è una gioia smorza gli entusiasmi, cioè nel senso cerca poi di lavorare anche attraverso quelle che possono essere scelte che magari, come dicevo, di solito ti appaiono scomode, ti appaiono magari non faresti, però magari intanto metti in saccoccia. Quindi anche se si trattasse di una nuova conoscenza che non è completamente libero, libera, o di un ritorno che magari vorresti accogliere nella tua vita, ma anche lui, lei non è completamente libera, o di un lavoro dove devi trattare, o di una vittoria legale dove tu dici ho vinto, allora faccio ricorso, voglio spaccarti il sotto. No. Qui arriva un riequilibrio, prendine atto, prosegui la tua vita, perché tanto quello che ti è dovuto non te lo leva nessuno. Quindi è un mese nel quale comunque c'è una bella novità per te, o comunque c'è una novità destinata a sovvertire alcune tue paure e a chiudere un ciclo. In alcuni casi, ti ripeto, secondo me qua si sta parlando proprio di amore o comunque di nuove conoscenze. Poi, per carità, ognuno ha le sue storie, per qualcuno sarà sul lavoro, per altri, però in generale qua con un sole e un re di coppe la vedo molto settata sull'amore, sta variante. Vediamo un po' l'Ancient femminile che cosa vuol dirti per te che hai scelto la variante dell'eliotropio. Alcesti, devozione, vedi, è quello che ti ho detto prima, resta fedele a te stesso, te stessa. Enchantment, Circe. Allora, molto interessante qua. Quello che ci stanno dicendo queste due carte, oltre a ribadire con la carta di Alcesti che comunque si deve rimanere fedeli a quello che è il proprio sé, e quindi l'autodedizione deve essere comunque un qualcosa che ci muove in senso positivo. Ovviamente l'autodedizione non deve diventare narcisismo, però ci parla anche di sacrifici compiuti per le persone che ci vogliono bene. Quindi questo mese potrebbe essere anche il dover comunque accantonare un qualche tipo di rancore, un qualche tipo di conflitto che abbiamo con qualcuno in nome un po' del bene comune. È una carta di generosità, di altruismo e di forza di spirito, quindi ti ripeto, è la carta molto simile alla forza, e quindi è una carta che ci dice sii devoto o devota alla tua centratura, a te stesso, e quindi rilascia un po' tutti i conflitti nel passato, perché questo mese ti si apre un nuovo incantesimo, ma forse è proprio questo in realtà che poi deve farci riflettere. Circe è una carta che parla di incantesimo, quindi capacità di essere ammaliati, sedotti da una situazione, una persona, che può darci, a secondo del nostro modo di approcciarsi, trasformazione in senso positivo ma anche regressione. Quindi bisogna fare attenzione alle fantasie, ai desideri, all'ipnotismo che una determinata persona o situazione esercitano su di noi, e quindi bisogna essere consapevoli della necessità di non farsi affascinare da situazioni o persone menzognere o false, o magari che sfruttano il nostro potere per alterare le nostre scelte di vita. Ecco, questo forse potrebbe essere molto in relazione a quello che dicevo prima. Qua mi dicono ok, qua c'è il trionfo sull'ex, qua c'è o sulla ex, qua c'è il lavoro che ti viene proposto, qua c'è la nuova conoscenza, però vola basso perché magari c'è un qualcosa che ancora non sai. Il ritorno può essere di una persona che magari torna ma non ha intenzioni completamente pulite. Il lavoro può essere quel lavoro che ti viene presentato come un must, ma poi in realtà nasconde, che ne so, magari ti sottopagano, magari
oppure magari la persona conosciuta può essere una persona attraente, bella o bello che sia, però magari ha già un'altra relazione. Prendi tempo, quello che ti è dovuto, te l'ho detto prima, non te lo leva nessuno, il tuo valore alla fine viene riconosciuto. È un mese nel quale un'importante novità si affaccia nella tua vita o anche una tua richiesta viene esaudita, perché la papessa col mondo mi dice anche questo, però vola basso, keep calm e guarda Cronos. Io ti ringrazio per aver visto questo interattivo, ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. 3 varianti che ci hanno raccontato come sarà il mese di febbraio 2023, quali energie e quali eventi principali. Io mi auguro che questo video ti sia piaciuto, se così è ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Ti do appuntamento alla prossima video lettura della Lucerna di Cronos. Ciao! Questa video lettura ripartono le letture mensili. È vero che, ragazzi, mi sono perso. Mese successivo i rigori dell'inverno verso la fine del mese si iniziano a mese che prelude poi a quello che sarà la minchia, mese di febbraio 2023 con la video quali energie per il mese e si inizia a percepire il cazzo. Stiamo scaldando i motori per il che cazzo? Il 97, che cosa è troppo fumo di nuovo? Ai che palle. Energie ed eventi principali. Febbraio è un mese particolare, si festeggia San Valentino, quindi febbraio lo possiamo definire il mese dell'amore, o perlomeno sto cazzo, perché devo di farlo. La ricorrenza speciale forse può essere anche uno stimolo a migliorare il dialogo, ma proprio ora dobbiamo fare casino, porca miseria.